Qui con il video tutorial per quanto riguarda la Nurse, il killer a mio avviso più forte di tutto il gioco. Non lo dico io, lo dicono tanta gente che anche ha molte più esperienze di me, nonostante io abbia ormai un bel po' di anni sulle spalle come Nurse. L'ho sempre considerato il killer più forte e continuerò a considerarlo come tale. La Nurse viene identificata dal gioco stesso come un killer molto difficile ed è un killer che io stesso divido in due fasi, ovvero la fase in cui iniziamo a impararlo e la fase in cui abbiamo capito le basi ma dobbiamo imparare a sfruttarla al meglio. Per questo anche suddividerò il video in due parti. Questa è la prima parte con le informazioni più o meno basilari per quanto riguarda la Nurse. La Nurse, come tutti sappiamo, è un killer e come tutti i killer è dettato, la sua forza è dettata dal potere, in quanto a differenza dei Surve, i cui perk trasferibili alla fine basta semplicemente bloccarli già col prestigio ad 1 e si possono utilizzare altrove, e praticamente qualsiasi surv va bene purché tu abbia i perk trasferibili. Il killer invece ha la forza che è dettata dal suo potere e la Nurse ha come potere l'ultimo respiro dispenser, che io semplificherò semplicemente con Blink, perché alla fine si riassume tutto quanto in una sola parola: Blink, blinkare, blinkare. Cos'è il Blink? Il Blink non è nient'altro che un teletrasporto. La Nurse carica il suo potere con il tasto destro del mouse, essendo io da PC, ma essendo per chi è da console, visto che io la Nurse inizialmente l'ho imparata da console, da PlayStation, si carica con L2. Cosa succede quando blinchi? Tieni premuto il tasto destro del mouse o L2 per quanto riguarda la PlayStation e carichi questo teletrasporto. Lo possiamo vedere dall'animazione della mano. Quando la mano è chiusa, il nostro blink è caricato al massimo e noi abbiamo un maggiore range di blink, quindi ci teletrasportiamo molto più lontano. Cosa cambia con ciò? Noi possiamo decidere se teletrasportarci più o meno vicino o lontano in base alla nostra visuale. Mi spiego meglio. Un piccolo accorgimento da fare col blink è che in base a dove noi guardiamo, il blink andrà più o meno vicino. È un qualcosa a cui bisogna fare tanto occhio, ma questo lo vedremo soprattutto per quanto riguarda i counter della Nurse. Il blink essenzialmente, senza nessuna modifica, ha 2 stack, quindi possiamo effettuare il nostro teletrasporto per 2 volte. Il primo sarà abbastanza lungo, il secondo sarà più breve. Consiglio spassionato: utilizzate il primo blink per tagliare la distanza più netta e il secondo per effettuare un piccolo aggiustamento minimo in base ad alcune cose, ma questo si collega sempre per quanto riguarda i counter. Cosa accade con il blink? Dopo aver effettuato il blink noi abbiamo una sorta di stordimento che viene identificato come fatica. La fatica è un qualcosa che non può essere evitata in nessun modo, tranne in una situazione. Solo una situazione può evitare la fatica, che è se veniamo storditi da un pallet, qualora noi stessimo blinkando. In quel caso la fatica sarà quasi nulla, ma per il resto la fatica subentrerà sempre. E un accorgimento è: più interazioni faremo con il nostro potere, più la fatica sarà aumentata. Un blink fatica minima, 2 blink fatica media, 2 blink più un attacco mancato fatica aumentata a dismisura. Qualora utilizziate un add-on che vi aumenta e vi dà il terzo blink e utilizzate il terzo blink e mancate anche l'attacco, ovviamente la fatica sarà assurda in quel caso. Dopodiché
bisogna parlare per quanto riguarda i suoi perk unici. I suoi perk unici bisogna dire che non fanno per lei. Toglietevi dalla testa di utilizzare i suoi perk unici. Stridore, che aumenta il rumore prodotto dai sopravvissuti feriti, va bene con lo spirito, ma per il resto è completamente inutile. A Nurse Calling, completamente inutile a meno che non stiate utilizzando un killer stealth, che quindi vi permette di vedere il sopravvissuto che sta curando o che sta venendo curato entro un raggio di 28 metri. Però se siete la nurse ovviamente capite bene che il sopravvissuto appena sente il vostro raggio di terrore se ne scappa, non starà certamente lì a curarsi. Questo perk infatti va bene con killer come il Brave o il Ghostface, che quindi nascondono il loro arrivo. Tanatofobia completamente inutile su tutti i killer perché al momento è completamente ingestibile, tranne per un killer, una sola eccezione, che costringe tra molte virgolette i surv a darti il potere connesso alla cura per evitare il malus di tanatofobia. Quel killer è la piaga. La piaga sarebbe il killer che vomita e che quindi costringe i surv a doversi curare con le fontane e quindi non costringe loro a darti il potere del vomito rosso, quello che ferisce i sopravvissuti a distanza. Ma stiamo divagando. Per quanto riguarda una build molto basica, per quanto riguarda la nurse, per iniziare a impararla, io consiglio sempre di utilizzare una via di mezzo tra un'aura build e una build anti-gel rush. La build anti-gel rush che più consiglio inizialmente è dettata da Pop Goes the Weasel combinato con lo Scourge Pain Resonance. Questa build ti permette di ottenere, è vero, una regressione del generatore soltanto per 4 volte e soltanto per un sopravvissuto alla volta per una volta sola, qualora tu lo ucchi, lo appendi sullo Scourge, sull'uncino speciale che viene identificato come bianco, dall'aura bianca mentre lo stiamo trasportando. Però Pop Goes the Weasel a sua volta può essere utilizzato innumerevoli volte a patto che noi appendiamo il sopravvissuto, andiamo al generatore, lo scalciamo e questo perde il 30% di progressi, che è veramente molto. Per quanto riguarda la parte della build dell'aura, noi possiamo tranquillamente utilizzare un Lethal Pressure che permette di vedere i sopravvissuti ad inizio game ed estende la durata di altri perk che si basano sulla visibilità a distanza, quindi sull'aura dei sopravvissuti, e di solito sarebbe consigliabile Nowhere to Hide. Molti pensano che inizialmente un perk buono sia quello che viene identificato in italiano per Ghostface come Sono tutto orecchi. Sono tutto orecchi funziona in modo tale che quando un sopravvissuto entro un certo raggio rispetto a noi esegue un'azione affrettata, quindi salta una finestra, salta un pallet eccetera, noi vediamo la sua aura per un tot di tempo. Questa azione e questo perk vale la pena con la nurse? No. Perché? Perché un sopravvissuto bravo, veramente bravo, non giocherà mai utilizzando i vault o i pallet. Perché cercherà, come vedremo poi nel video sulla parte avanzata della nurse, cercherà sempre di counterarci in altri modi. Di sicuro non andrà a lupparci come si farebbe con un qualsiasi altro killer. Altro accorgimento per quanto riguarda la nurse:
evitate assolutamente di costruire una build improntata soltanto sui perk aurei dell'aura, perché non funziona, in quanto è vero, avrete un vantaggio visivo, per carità, che il tracking è uno dei problemi della nurse, però se ci pensate bene, a voi interessa anche all'inizio, dove non avrete tutta questa familiarità con i blink, fermare il Gen Rush, avere un po' di respiro, perché in caso contrario sarà una sorta di perdo 20 minuti a prendere il primo surf perché magari sfrutta diverse cose, diverse meccaniche che la nurse soffre tantissimo, e quindi gli altri mi faranno tutti i generatori e non riuscirò a prenderli. Una cosa da imparare all'inizio per non avere un approccio molto eccessivamente frustrante è sapere quando un sopravvissuto è bravo nei nostri confronti e quindi lasciarlo andare e cercare di prenderlo soltanto quando possiamo permetterci di perdere tempo, e quando invece vale la pena perdere un po' di tempo in più. Per prima cosa, vale la pena perdere tempo dietro un sopravvissuto qualora egli non sappia giocare contro una nurse e quindi va a lupparla, quindi fa il classico vault, utilizza i pallet eccetera. In quel caso vale la pena perché è un sopravvissuto mediamente prendibile anche qualora la stiate imparando. Quando lasciare stare, se vedete che il sopravvissuto sfrutta gli angoli, sfrutta il double back, sfrutta il backtracking, sa evadere il fake blink eccetera, che sono meccaniche che spiegherò nell'altra parte nel secondo video, in quel caso a vostra discrezione potete scegliere se continuare o meno, perché quel sopravvissuto sicuramente vi metterà in difficoltà. Ma la domanda che spesso viene posta è: che succede se tutti e quattro sanno sfruttare queste meccaniche e sfruttano anche i punti ciechi? Bene, benvenuti nel matchmaking di alto livello con le nurse. Scherzi a parte, in quel caso abbiate tanta pazienza e siete pronti a subire una sconfitta, ma non prendetela mai come una sconfitta. Con la nurse dovete ripetere una frase come se fosse un mantra: sto sbagliando, devo migliorare, in quanto la nurse sarà frustrante come pochi. Penso che soltanto lo spirito e il blight siano così frustranti inizialmente, perché tutti gli altri killer bene o male hanno un potere molto semplice da gestire e quindi bene o male alla fine riesci ad acciuffarli prima o poi, mentre invece quei killer, mentre con lo spirito ancora puoi seguirlo nel modo classico, il blight e la nurse richiedono un tipo di gameplay completamente diverso. È vero che il blight anche possiamo inseguire normalmente, ma sacrifichiamo tutto il suo potere in quel caso. Per quanto riguarda una build media, non dico avanzata ma media, io consiglierei quella che sto utilizzando appunto nel video in questione, che si compone in Pop Goes the Weasel, Lethal Pusher, Nowhere to Hide, Pain Resonance. Anche se, come ho detto prima, questo potrebbe anche essere considerato una build basic da imparare inizialmente, ma c'è da dire che questa build tiene conto del fatto che voi appendiate i surv, altrimenti i perk di regressione potete tranquillamente considerarli come inutili, in quanto finireste semplicemente per danneggiare il generatore e passare da un generatore danneggiato a un altro sfruttando Nowhere to Hide, e in quel caso sarà completamente inutile.
Qualora voi vogliate giocare una build più difensiva per quanto riguarda i generatori, non vi consiglio, a differenza di quanto possiate vedere in giro, perché questo poi si adatta al singolo, non vi consiglio di utilizzare Corrupt Intervent della piaga, della plague, che blocca i tre generatori più lontani per 120 secondi, quindi per 2 minuti, ma consiglio vivamente in quel caso di utilizzare, anche se può sembrare strano, Eruption, che personalmente se sto giocando per danneggiare i generatori, quindi sostituisco Pain Resonance, devo sostituire Pain Resonance per utilizzare sia Nowhere to Hide che il Pop Ghost e Weasel, io consiglierei Eruption, che comunque ci permette di difenderli in modo leggermente più efficiente. Questa era la prima parte.